Subito presente Leon Sipos, dicevamo, giocatore che non segnava da diverse partite al primo pallone giocato, la rete di Leon Sipos. Incornata perfetta da parte del centravanti croato, bello anche il cross di Russini a tagliare la linea difensiva avversaria, si è fatto trovare pronto. Era difficile sbagliare questo gol obiettivamente da parte di Sipos, dato potenza a due passi da Riccardo Mengoli, quinta rete.